ho messo il completino azzurro a volte sai che si vuole sbagliare vedi ho messo proprio tutto lo spazzolino rossa la tua vestaglia bianca che mi eravamo a notte odio gli asciugani ma dove l'ho messo ma forse sul divano vedi la macchina è già pronta appoggiati alla spalla tentaci un radino potresti farti male ma non ti preoccupare non ti succede niente che sono io amore mio